un anno difficile. Non ce la facevo. È stato un anno difficile. Non ce la facevo. È stato un anno difficile. Non ce la facevo più. È stato un anno difficile. Non ce la facevo più. Comoda o elegante? Monocromo o colorata? Accollata o mezza nuda? Come mi vesto? Ci saranno politici, il maggiore dei bersaglieri, il colonnello della Guardia di Firenze ed il proprietario della clinica. Sì, dove sganci 1.740 euro per un brodino, mela cotta e pernottamento prima di un'operazione. Non se lo aspettano, sti cornuti. Pensano che sia festa stasera e saranno sorpresi da quello che farò. Sicuramente. Un anno infame non poteva che concludersi con una serata da suicidio collettivo, officiata da uomini ignoranti e zoccole pittate. Ci saranno i padri finti giovani degli allievi, le madri esaurite, i nonni buzzurri. Musica orrenda infetterà la mia psiche già avariata. È stato un anno difficile, vissuto con due sole amiche. E dopo la festa ce ne andremo sugli scogli, perché siamo nate a Napoli e ci piace il mare. Ma che puoi aspettarti da una nazione che esultò all'annuncio di un'entrata in guerra manco stessimo vivendo il paradiso? Una terra di viscidi, corrotti, razzisti, omofobi, prefetti codini, avvocatucci. Una caserma, un seminario, una spiaggia libera. Un casino. Gente che crede al cambiamento fatto da chi è in politica da 30 anni e non ha mai aperto un libro, che vuole la donna schiava, lava, cucina e chiava. Ma io non ho paura per il presente, io guerreggio per il futuro. Sgranocchio semi di canapa ogni mattina e non mi piace Shakespeare. Adoro Miyazaki, Dostoevsky, Carvai, Monicelli e Jorge Amado. Mi piace la pasta al sugo, mi fa rilassare. E sono incantata da Leonardo da Vinci, Chavela Vargas, Elio Petri, Miriam Makeba. Vomito se bevo latte e alla visione di film italiani dove si recita senza slancio, senza sangue. Film con gente sempre pettinata, auto sempre pulite, dove la vita reale non appare mai. Dove cazzo sei, Cesare Zavattini? Mi vengono le mestruazioni, se vedo mocassini, colletti alzati, pantaloni alle caviglie, uomini depilati. Mi disgustano i professori, mi fanno pena i presidi, infami, repressi. E ascolto canzoni anarchiche prima di dormire. Sono sporca, sono selvaggia, sono un animale della savana, quella sudamericana dove la CIA manovra le coltivazioni di coca. Allora che facciamo? Andiamo alla festa? Sì, anche se quella pazza continua a dire che ci vediamo per strada. Non vuole che andiamo lì. Perché? Gliel'ho chiesto. Ma sei nervosita. Forse dovrà esibirsi e si vergogna. Lo sai com'è fatto. Lo so, però se andiamo lì inizia a bestemmiare. Tranquillo. Inizia la folla, è lì che ci nascondiamo. Tra casino stiamo al sicuro. Una serata così calda, tanta gentaglia berrà. Poi figurati, è tutto gratis. Oddio, niente di che, eh. Acqua, tè, succhi di frutta, non alcolici. Però vuoi mettere il suono della parola gratis. E poi ci sarà la bimba più angelica. La mascotta a servire da bere. Stasera al saggio, alla premiazione, ci sarà anche un'esposizione d'arte contemporanea. Pensandoci bene, a posteriori qualcuno potrà dire che anche la mia è un'opera d'arte.
La vita. La morte. La gente come imbalsamata. Quanto veleno ingoiato ogni giorno. Quanto ce n'è nel nocciolo di una ciliegia? Quanto cianuro serve per far fuori un po' di marmaglia? La firma per questo delirio. Le persone veloci. Quelle che mettono diminutivi ovunque. Gigio, Sisca, Mamo, Matte, Fuffi, Doddo. Mi chiamano GPA. Ma perché si deve sempre correre? A me piace la lentezza. La vita è breve. E da stasera potrà esserlo ancora di più. E così, almeno se dovete nominarmi, appellarmi, sappiate che mi chiamo...